Care penne, care penne da combattimento, vi saluto compagne, il mio treno porta in un luogo non troppo vicino, non troppo lontano, dove le pistole sono già scariche. Care penne sibilline, profetesse di sciagure, guardatevi allo specchio e gongolate, se vi riesce, nel vedere delle vostre profezie, il materializzarsi. Care penne, come tu mi vuoi, sono potenti i riflettori, infiniti i flash per voi, che la luce del sole e l'immensità di un cielo stellato non riuscite neanche a sognarle. Care penne da carogna, dalle fini orecchie, dai lunghi nasi, amazoni di salotti televisivi, avvoltoi simili a uomini, con la vostra interessantissima lacrimuccia innanzi alla disperazione altrui, come state? Che sapore ha un cuore che piange, cucinato sui vostri microfoni? Cara penna mia, ora che abbiamo stramaledetto tutto e tutti, andiamo un poco a sputare su noi stessi, in un arachiri silenzioso, alla luminosa ombra di un'idea, inginocchiati su campi elisi, da carta e inchiostro. Il mio sangue, il tuo inchiostro.